Zoran Jankovic, leader dell'opposizione slovena e sindaco della capitale lubiana, è stato affermato nell'ambito di un'indagine sulla corruzione. Jankovic con la sua coalizione di sinistra aveva vinto le elezioni parlamentari dello scorso dicembre, ma non era riuscito a formare un governo. L'incarico di creare l'esecutivo era allora passato a una coalizione di centrodestra.